Salve a tutti, sono Paolo di Mocono 3D Print Hub e questo è il mio modello per la certificazione Platinum. Come vedete il modello è molto dettagliato, è stato stampato con una stampante FDM a 50 micron e siccome prima di fare lo stampatore facevo il modellista, il modello è stato rifinito, stuccato e verniciato con un acrilico color cromo, quindi ha mantenuto tutti i suoi dettagli e come potete ben vedere. Spero di ottenere la certificazione, grazie a tutti.